L'amore è bastardo. Parlami di mio padre. Sei a principessi, papà. Ti fa sentire speciale. Sempre e per sempre. Poi quando abbassi la guardia ti colpisce. Mi devi fare questo favore. Lo saccio che ce la può fare. Fare cosa? Gian Matteo, ma che ti sei impazzita? Non ho studiato. E perché non hai studiato? Ho dovuto bruciare un cadavere. La morte non fa ridere. La morte fa paura. La morte non fa ridere.